Madonna, guarda quanta polvere che c'è! Ah, è normale! Oglielo, stai attento! E va bene, dammi la mano! Chiedila la mano, no! Dai, scendi da là! Attenzione! Ce l'hai addosso? Non l'ho messo! Ah, me l'ho qui! Ciao! Luisa! Madonna! Pronto? Amore! Sì, no, sto lavorando, sto coggiando! Ti amo! Ti amo tantissimo, amore! Ma io... Amore, dai! E lo stai... E allora, appunto! Io farei qualunque cosa farei che si dice! Ti ho detto che farei qualunque cosa! Scusa! Non ho ostacoli! Nel momento in cui ti amo! Non ho ostacoli! Io per te... Che ti devo dire... Attraverserei gli oceani! Con costumi! Si! Amore! E dai! Lo sai! Quante volte ti devo dire! Ma farei anche di più! Ehm... Non mi fa paura nulla! Non ho paura! Non ho paura! Assolutamente! Io ti amo! E sei una cosa come... Il massimo, diciamo! Scalderei le montagne! E attraverso i fiumi! Affronterei gli uragani! Eh? Affronterei gli uragani! Affronterei gli uragani! Tutti! Ti giuro! No! Non ho ostacoli! Non mi ferma niente! Non ho paura di niente! Non mi ferma nulla a me! Eh? Stasera? Come faccio a venire? Sta piovendo! Perché mi bagno? Amore! C'è? C'è? Amore! Ha chiuso! Per capire che mi guarda!